Ciao, oggi rivediamo insieme The Lovers, un ballo intermedio 2 su due muri. In The Lovers troveremo la parte A e la parte B di 32 conteggi, il tag di 20 conteggi. Ripassiamo insieme prima la parte A. Partiamo ad ora girati verso ore 12 e andiamo verso destra in diagonale con uno sciarcol di destro. Quindi sciarcol in diagonale, rock step in avanti con il sinistro. Ci giriamo di mezzo verso sinistra, quindi andiamo sulla versola diagonale opposta con uno sciarcol sinistro. Quindi sciarcol e con il destro ci rigiriamo ad ora 6 con un rock step e slide sinistro. Non mettiamo peso ed andiamo a fare un kick ball cross, stomp sinistro in avanti, tempo di pausa. Con il destro andremo a fare un heel e con il sinistro un toe. Ci giriamo di mezzo verso sinistra rimettendo peso sul piede sinistro e questa volta andremo a fare Prima un toe di destro e poi un heel di sinistro. Rimettiamo peso e con il destro andiamo a fare uno stomping in avanti heel ground. Andiamo verso sinistra con un red vine. Quindi incrociamo il destro dietro al sinistro, abbiamo lateralmente il sinistro, incrociamo il destro davanti al sinistro. Ripetiamo la stessa sequenza, quindi andiamo a fare uno stomping sinistro in avanti heel ground e heel ground vine verso destra. Quindi incroceremo prima il sinistro dietro al destro, apriamo il destro e incrociamo il sinistro davanti al destro. Ci giriamo di mezzo sulla nostra destra con un jazz box. Quindi jazz box girato di mezzo a destra, step sinistro in avanti. Concludiamo la parte A con uno stomping destro in avanti, clap, stomping sinistro in avanti, due clap. Rivediamo la parte A con gli steps. Schackel destro in diagonale, rock step sinistro in avanti. Mi giro di mezzo, sciackel sinistro in diagonale, mi rigiro ad ore 6 con un rock step destro e slime sinistro. Kickboard cross sinistro, stomping sinistro in avanti, tempo di pausa. Heel destro, toe sinistro, mi giro di mezzo verso sinistra. Toe destro, heel sinistro. Rimetto peso. Stomp il grind destro, drag vine verso sinistra. Stomp il grind sinistro, drag vine verso destra. Jazz box girato di mezzo a destra, step sinistro in avanti. Stomp destro, clap. Stomp sinistro, clap, clap. Rilieghiamo la sequenza con il corteggio. Un e due, tre, quattro, cinque e sei, sette e otto. E un, due, tre e quattro, cinque, sei, sette e otto. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette e otto. La parte A nella coreografia si ripeterà sempre due volte, quindi ripetendola anche ad ore sei. Un e due, tre, quattro, cinque e sei, sette e otto. Un e due, tre, quattro, cinque e sei, sette e otto. E un, due, tre e quattro, cinque, sei, sette e otto. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette e otto. Rividiamo adesso il tag. Andiamo a fare due kick del piede destro in avanti, quindi kick, kick. Ci giriamo di mezzo verso destra, proggiamo il destro, step sinistro in avanti. Ripetiamo la stessa sequenza. Due kick del destro in avanti, ci giriamo di mezzo, step sinistro in avanti. Con il destro andiamo a fare un hitch stop. E mentre abbiamo la gamba in hitch, andiamo a dare uno slap con la mano. Quindi, hitch, stop. Con entrambi i piedi, ruotiamo i palloni verso destra, quindi andiamo a fare swivel e torno. Step lock step all'indietro, step sinistro vicino al destro. Concludiamo con gli ultimi quattro conteggi del tag, ovvero andiamo a fare quattro skate in avanti. Prima col piede destro, poi col sinistro, di nuovo col destro e poi col sinistro. Il tag lo troveremo sempre dopo le due A. Adesso ripassiamo insieme anche la parte B. Andiamo a fare un kick destro in avanti, poggiamo il destro, hook sinistro all'indietro e slap della mano opposta. Stessa cosa a sinistra. Kick sinistro in avanti, poggio il sinistro, hook all'indietro del destro con slap della mano opposta. Quindi, kick, hook, kick, hook. Proseguiamo andando lateralmente verso destra con il piede destro che andrà a fare hill, toe, hill, toe, ovvero tacco punta, tacco punta. Mentre il sinistro farà lo swivel. Quindi, tacco punta, tacco punta. Rivediamo tutta questa sequenza. Kick, hook, kick, hook. Tacco punta, tacco punta. Proseguiamo con due kick in avanti. Prima del destro, poggio. Sinistro, poggio. Caffo in avanti del destro. E jump con entrambi i piedi in avanti. Ci giriamo con full turn verso destra. Quindi, avanziamo prima col destro e poi col sinistro all'indietro. E ci giriamo di mezzo, sempre verso destra, con due scut. Quindi, saltando col peso, quindi sulla gamba sinistra, portiamo il destro in hitch. Ed effettuiamo due scut girati di mezzo verso destra. Scoot, scut. Poggiamo il piede destro, stomp sinistro, swivel sinistro. Quindi, siamo arrivati con i due scut. Poggiamo il destro, stomp sinistro. Punta sinistra verso l'esterno, tallone verso l'esterno, andando verso sinistra. Con il piede destro vado a fare un heel in avanti. ripoggio, heel sinistro in avanti, ripoggio. Punta destra all'indietro. Stomp up del destro vicino al sinistro. Indietreggio con due shuffle back. Prima con il destro e poi con il sinistro. Quindi shuffle back e shuffle back. Con il destro vado a fare un rock step back. E nel mentre, ruoto il tallone del sinistro verso l'esterno. Quindi, rivediamo dai due shuffle. Shuffle back, shuffle back, rock step back, full turn verso sinistra. Quindi, destro all'indietro, sinistro in avanti. E questa era tutta la parte B. Rivediamo la parte di steps. Kick, hook, kick, hook. Tacco, punta. Tacco, punta. Kick, kick. Scarf, jump. Full, turn. Scoot, scoot. Poggio, stomp, swivel. Quindi, punta tacco. Kill, kill. Punta all'indietro. Scompatto vicino al sinistro. Shuffle back destro. Shuffle back sinistro. Rock back del destro. Full turn verso sinistra. Rivediamolo anche con il conteggio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anche la B, come la A, si ripeterà due volte. Quindi, vediamola anche da questo lato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bene, questo era tutto il ripasso di The Lovers. Adesso non ci resta di esercitarci anche con la musica.